5, 4, 3, 2, 1, via, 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 sinistra, ora gira, subito a destra 5, subito a sinistra 4, tieni, subito a destra 3, lunga, tieni, subito a sinistra 2, apre, 50, destra 5, vai, 50, sinistra 6, subito, alla spiga a destra 3, lunga, ritarda, destra 4, lunga, chiude poco a fine rail, in sinistra 4, in destra 5, vai, per sinistra 3, per sinistra 2, tieni, e questa per sinistra 2, tieni, subito, destra 4, doppia, chiude 3, la seconda, subito, sinistra 3, apre, 50, destra 4, per alla spiga a destra 2, 50, sinistra 5, vai, 50, sinistra 2, lunga, apre, 50, destra 3, in sinistra 5, subito, destra 5, apre, vai, 50, sinistra 2, apre, 5, 2, apre, 5, subito, destra 4, lunga, apre, vai, 50, rail, destra 4, subito, sinistra 3, 70, sinistra 4, 50, attenzione, ritardo a destra 4, chiude, in, ritardo a sinistra 3, chiude 2, 50, sinistra a destra 5, per sinistra 5, 50, destra 5, vai, 70, sinistra 6, 100, meglio, destra 6, meno, 70, sinistra 6, no, in destra 5, destra 6, meno, 100, attenzione, destra 1, gira, 50, cos'è che è meglio, io, ok, sinistra 6, continua a 6, 100, cartello, sinistra 4, 50, destra sinistra 6, 70, destra 6, tieni, per attenzione, sinistra 3, per destra 4, apre 6, 100, pallone, ritardo a sinistra 5, meno, 100, destra 4, meno, tieni in ritardo, sinistra 5, meno, quella sul dorso, dopo, destra 6, meno, tieni, in ritardo, sinistra 5, meno, per, destra 6, 200, sinistra 6, lunga, occhio, 80, molta attenzione, la spiga a destra, 1, gira, 100, al rail, destra 6, 200, e alla spiga a sinistra, 1, gira, uguale tempo, in destra 6, 50, sinistra 6, 150, ai cartelli, destra 3, in ritarda, destra 2, apre, in ritarda, destra 2, apre, e sinistra 5, continua 5, mossa, subito, destra 5, 50, sinistra 1, gira, 70, destra 5, in sinistra 4, 50, sinistra 6, subito, destra 4, 50, sinistra 4, vai, 50, molta attenzione, e sinistra 5, subito, subito, tornante destro, 70, vai via, vai via, vai via, vai via, bravo, bravo, destra 5, suddosso, e sinistra 5, lunga, no, 50, destra 5, lunga, 70, tornante sinistro, subito, destra 1, 50, come là, via via, via via, così, dorso, in sinistra 6, lunga lunga, 50, sinistra 4, 50, sinistra 4, 50, ora, destra 4, lunga, vedi, è sporca quella bandiera, eh, per sinistra 5, in, destra 5, no, 50, rosso, sinistra 4, tieni, subito, destra 3, subito, destra 3, subito, sinistra 4, vai, 50, sinistra 4, subito, destra 6, taglia, 50, sinistra, sinistra 5, apri, vai, in destra 5, mossa, subito, staccionata, sinistra 5, meno, 5, mossa, finistra, subito, staccionata, sinistra 5, meno, per destra 4, tocchio interno, in sinistra 5, lunga, apri, vai, 50, destra 4, destra 4, per destra 5, tieni, subito, attenzione, sinistra 1, lunga, subito, attenzione, sinistra 1, lunga, apri, in, destra 6, chido, 4, subito, sinistra 4, lunga, apri, per destra 5, in destra 3, in destra 3, per, rail, sinistra 3, stretta, subito, destra 2, apri, in, sinistra 3, subito, destra 4, subito, sinistra 3, 50, destra 6, 50, rail, sinistra 5, 50, sinistra 6, 50, alla chiesa, sinistra 2, sinistra 2, in, destra 5, tieni, subito, sinistra 4, per, destra 5, lunga, lunga, e al cancello, destra 4, subito, al caso, 8, sinistra 3, per, al bianco, sinistra 2, 100, molta attenzione, ritalda, al bianco, sinistra 5, mossa, occhio, eh, in destra 6, subito, sinistra 5, tieni, subito, destra 4, 50, destra 3, chido, 1, occhio, eh, 100, crisi di pali, eh, attento, sinistra 1, gira, quasi finita, qua, eh, sinistra 1, gira, subito, destra 4, 50, palone, sinistra 4, per, sinistra 5, per, destra 5, lunga, vai, 50, destra 1, occhio, ora, eh, in, sinistra 1, 50, sinistra 6, sinistra 6, subito, destra 1, 50, via, via, più veloce, più veloce, è giurassi? no Grazie a tutti.